è il panza attenta le gambe vai il panza è tutto finta William è tutto finta è tutto finta è tutto finta William lo devi fare vai ma com'è? ma com'è? ok ok tanto poi cosi scoppia dopo allarga le braccia scoppia le braccia dai 6 anni bambino è solo finta è solo finta William no non fassi indietro già sai che non lo so ok è già finita a benzina è già finita non è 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 finita tira la giù tira la giù chiudi sto lamito non è finita non è finita non è finita non è finita è finita oh William avvicinati che vuoi attaccare te ne ho finito un braccio noi raffini dai non è finita ma forse William, William, questo fa solo casino, tranquillo, stai chiuso, William, no, non passa indietro, tranquillo, la testata, tu viene dai due, pensa a Ken, William, pensa a Ken, pensa a Dragon Ball, Dragon Ball, chi sei, William Raffi, tu, ma tu, vai Willy, non su quel braccio, ma che deve prendere, muovilo, lo ucci casomai, ci sta, esci da lì, esci da lì, se li hai un'altra capata, dipendi, occhia, occhia, bravo, vai, vai William, vai William, Massimo, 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 Mass tu sei pazzi? un labbito è pazzi ha chiamato William vai Willy un attacco fatto bene uno solo vai Raffi non lo sai spero vedi che già si è calmato vedi che già si è calmato Willy vai Raffi vai Raffi vai Raffi lavora su forte forte chiudilo bene chiudilo bene William attenta a non farti prendere in 30 secondi non farti prendere non farti prendere non farti prendere occhio occhio alla gamba vai vai spiggilo spiggilo stai così stai lì Ma che pena? Vai scena! Mi fai scena! Oh! Ne ne ne! Boh! Quando era così doveva appassare? Vai vai! Passa dietro! Spingi con... Devo continuare a registrare! No, no, no! After... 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 No! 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 Ma viene da oggi! Inquadriamo l'altro coach! Non l'acchiappate qualcosa! Che faccia di cuore? Non l'acchiappate qualcosa! Non vedi come stava a cair! No! Prima e tre secondi! Vai, Willi! Vai, Ken! Vai, Willi! Si è il vostro! Si è il vostro! Quello è morto, oh! Secco, oh! Quello è morto, eh! Dai, Ken! Non p'acchiappate! Dai, Ken! Chi sei morto? Saiyan! Saiyan! Tu hai saiyan! Oh, lui c'è la scia! Andre! Non c'è la scia! Vieni! Vieni! C'è la bella! Eh, Blue Passif! Va bene così! Questa giustina qua va bene! Eh! Blue Passif! 2 a 0, scusami! 2 a 0, scusami! 2 a 0, scusami! Chi sei morto? È finta! È finta! È tutta finta! È finta! Guarda qui! Blue Passif! Blue Passif! Point! Point! Questo è punto! Blue Passif! Ma fai tiri! No! Ma che no? Ma che no? Ma che no? Ah, non troppo passifità non li farà avere! È finta! Beh, va bene! Clean shot! Non detaccio! Vai e blocca! Ci blocca il braccio un paio! Vai vai vai! Viena! Porz折! Tieni lì! Tieni lì! Tienilo! Tieni lì! Tieni lì! Prendi! Attenzione all'entrata eh! Occhio! Bravo! Bravo! Buongiorno, buongiorno! Er mahnt, er hat 30 Sekunden Zeit, eine Wertung zu machen, die 30 Sekunden sind um, er hat keine Wertung gemacht, deswegen gibt es einen Punkt für den Rot und eine Verwarnung für den Ring in Blau. Willi! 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 Er, Herr Theo! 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 Schalcia! Schalcia! Skalcia! Skalcia col furro! Skalcia, lo skullo! supposed tovencione! Alta le ginocchia! Alta le ginocchia! Alta le ginocchia! Alta! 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 Willy! Devi attacca! Un'altra passività! Perso! Perci il mano e buttalo fuori! Brazzo e mano! Porta Willy! Dai! Forte! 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 Toro! Dai! Becchia! Tu! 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 Passa dietro William! Passa dietro! Passa dietro! Passa dietro! C'è! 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 Vai! Lavora! Lavora! Oh! 10 secondi! Willy! Oh! 10 secondi! Attenzione! 10 secondi! 10 secondi! 10 secondi! Attenzione! Auele! Auele! Gira dentro! 5! 5! 5! 6 secondi! Attenzione! Stai lì! Fermo! Grazie a tutti